domani sera mezzanotte il codice vi dà diritto ad un 30 per cento di sconto su moltissimi prodotti che trovate sul sito di pinagli io vi lascio qui sotto il link in swipe e mi raccomando usufruitene e scatenatevi e niente noi stiamo tornando dalla montagna perché abbiamo delle cose da fare a bergamo nonché mi sono arrivati dei pacchi con dei prodotti che devo scattare per dei look che devo scattare per lavoro quindi si torna e vabbè poi se rimane tutto così e non cambiano ancora le cose perché qui si vive un po' la giornata torneremo prima di pasqua insomma qualche giorno prima di pasqua e poi trascorreremo la pasqua ancora in montagna pranzo un po' in ritardo devo dire pranzo super leggero insalata iocca olive che sono sul fondo e anche tonno oggi così sto ridendo tantissimo a parte che devo innanzitutto ringraziare Barking perché ci ha mandato un po' di prodotti da provare per Nadine e Gnomo però la mia attenzione si è focalizzata su questo prodottino ok che si chiama cannabis oil e loro me lo consigliano vedete due o tre gocce un paio di volte al giorno provare per credere per il problema del russare di Gnomo e a me questa cosa fa veramente ridere perché solo il nome è un programma cannabis oil mi assicuro che è tutto regolare me l'hanno certificato poi loro eh ma la mia domanda è posso darlo anche al serpella perché anche lui ha un po' di problemi nel russare io ho due o tre gocce di olio di cannabis che in teoria per i cani lo darei lo darei anche a te ovviamente scherzo è per i cani però vediamo se lo proviamo vediamo capiamo un altro super regalo da Missoni questi occhiali stupendi li ho scelti io così perché questo colore questo lilla mi mancava proprio grazie mille super anche Maria Vittoria che mi manda un look della nuova collezione camicia cintura shortino e giacca da abbinarci mi sa che mi deve arrivare anche uno stivale scamusciato wow 6 5 16 16 18 14 14 14 15 15 15 poveretto che bello che bello che bello uno due tre dai prendilo dai prendilo vieni vieni basta basta ma no Nadine tempo due minuti diciamo di un altro pupazzino vieni